3, 2, 1, vai! Destra 5 chiude per sinistra, 6 lunga, 60 Sinistra 5 meno in destra 4, più per sinistra 4, 60 Destra 5 in sinistra, 6 per sinistra 4, 70 All'incrocio destra 4, 40 Destra 3 apre, 140 Sinistra 6 più, 40 Destra 4, 40, sinistra 6 chiude 4 Destra 6 chiude 4, in sinistra 4, 80 Destra 6 in sinistra 5, dosso in destra 5, più 100 Sinistra 6 in destra 5, più per sinistra 5, 80 Sinistra 6 più, 50 Sinistra 6, dosso, 50 Destra 3 più, per destra 6, in sinistra 3, più Destra 4, 80 Sinistra 6 in destra 6, per sinistra 3, più su dosso Destra 3 lunga, per sinistra 6, più per destra 4, lunga Sinistra 5, 70 Destra 5, per sinistra 3, più su dosso, in sinistra 5, 40 Sinistra 5 più, 90 Destra 6 più, 60 Sinistra 6, 30 Per sinistra 5, per destra 5, più Sinistra 6, 60 Destra 6 in destra 4, 60 Sinistra 3 lunga, per destra 4, 50 Sinistra 5, dosso, in destra 4, in sinistra 6, 100 Destra 5, in sinistra 6, 70 Sinistra 6 su dosso, in destra 6, per sinistra 6, lunga Destra 4 in sinistra 3, in destra 4 Sinistra 4, 70 Sinistra 6, in destra 6, per sinistra 5, chiude per dosso, salta Destra 6 più, per destra 6, in sinistra 6, 80 Destra 3, in sinistra 2, per destra 3, su dosso Sinistra 3, 40 Destra 4 meno, in sinistra 6, lunga, per sinistra 6 Destra 5, per sinistra 5, 80 Sinistra 6, per sinistra 6, in destra 4, meno Sinistra 3 lunga, in destra 3, per sinistra 4 Sinistra 4, per destra 4, più, 110 Sinistra 6, in destra 6, per sinistra 5, in destra 3, più Sinistra 3, in destra 3, per sinistra 4, dosso Sinistra 4 lunga, per destra 3 Sinistra 3, in destra 3 Sinistra 4 meno, per destra 5 Sinistra 4, per destra 3, su dosso Per sinistra 5, 60 Attenzione, sinistra 2 lunga, 40 Destra 3 più, in sinistra 6, per sinistra 6, lunga, chiude 4 Destra 2 lunga, 60 Destra 4 meno, 50 Sinistra 4 più, 40 Dosso salta, in destra 3, su dosso salta, 100 Dosso destra 5 meno, 40 Sinistra 6, 40 Sinistra 3 chiude, 2 meno, in destra 3, più, 60 Destra 6, in sinistra 6, più, 80 Destra 6, per sinistra 3, lunga, per sinistra 6 Destra 2 lunga, per destra 3, in sinistra 3, chiude Destra 2, su dosso, in sinistra 4, lunga, su dosso Sinistra 3 più, 70 Destra 3 meno, per sinistra 2, più Destra 3, in destra 2, chiude Sinistra 5, in sinistra 6, 50 Dosso in destra 5, dosso, 100 Destra 4, su dosso, per destra 4, in destra 4, più, 130 Destra 4 chiude, 3, per destra 3, in sinistra 6 Destra 6, per destra 4, per sinistra 4, in destra 3, lunga Sinistra 4, lunga, sinistra 5, molto lunga, chiude 2 Destra 3, più, per destra 6, in sinistra 5 Destra 5, meno, per sinistra 3, in dosso, 50 Destra 6, per sinistra 3, più Destra 6, per sinistra 3, più Dosso per destra 3, meno, 70 Sinistra 3, per destra 4, su dosso, in destra 4, chiude Sessanta Sinistra 4, in destra 5, sudosso, 70 Sinistra 5, lunga, attenzione, destra 2, sconnesso, in sinistra 2, non tagliare, 50 Destra 3, lunga, per destra 6 Destra 3, lunga, per destra 6 Sinistra 6, chiude 3, in destra 3 Sinistra 4, in sinistra 4, per destra 5, lunga, chiude 3 Sinistra 3, in sinistra 3, meno, 80 Sinistra 3, in destra 6, per destra 6, 30 Tornante destro, in sinistra 5, 50, traguardo Stan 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 Grazie per la visione!